Ora vi mostro una bestia Il Tocco Questo è grosso Oh è scappato Ma non è lì Lo vedo appena appena Questo è il Tocco Mamma se è grosso È grosso quanto la mia mano Quanto una spanna Tutto lungo sarà un 20 cm Mi guarda Mi sta seguendo Cioè è grosso ragazzi Un bel cicciutone Che bello che è Davvero bello È il primo grosso che vedo Da quando sono nelle Filippine In anni che sono qua In anni che vengo qua Questo è il primo grosso vivo Mi ha visto uno morto Sulla strada spiaccicato Mamma che bestione che sei Ecco Lo vedi quanto è lungo La coda è cicciona È piena di grasso Mamma che bestione che è È grosso È cazzo è grosso Non me ne immaginavo così grosso io È una mia spanna 25 cm Che bello che sei Dicevo la coda è La persa di recente Infatti si vede che c'è il segno C'è un segno Aspetta che faccio lo zoom Lo vedete quel segno lì in mezzo Ecco perché gli è ricresciuta È cicciona perché è piena di grasso Ragazzi è veloce È veloce Che storia il tocco Questo si chiama tocco perché Perché fa un rumore Ma lo fa forte eh ragazzi Proprio fa Toccor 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 Forte lo fa Lo senti a metri di distanza Che bestione Che ciccione che sei Bellissimo Altro che i nostri gecchi Questo se li mangia i gecchi in Italia Figa se è grosso Bella lì Power Robby Filippine Il tocco Vero tocco